Bentornati a Gorizia 7, cari telespettatori, vi presento subito l'ospite di oggi. È tornato a trovarci l'assessore del comune di Monfalcone, Luca Fasan. Buongiorno e bentornato. Buongiorno, assessore grazie. al commercio, turismo, grandi eventi, cultura, insomma delle deleghe pesanti e sicuramente impegnative, sì, ma molto stimolanti anche, assolutamente. immagino. L'assessore è qui per parlare in particolare di tutti gli eventi organizzati dal comune di Monfalcone per il dicembre, quindi per le festività natalizie, a cominciare dagli eventi che si svolgono tradizionalmente nella piazza principale, Piazza della Repubblica a Monfalcone. Certo. Allora, quali sono questi eventi? Sono tantissimi. Sono tantissimi. Intanto comincerei a dire Monfalcone, città dei fiori ma anche città della luce, perché quest'anno dal 21 di novembre abbiamo così inaugurato tutta la parte dell'illuminazione di Monfalcone, dei luminari di Monfalcone, quelle natalizie, sono veramente molto particolari, stiamo ricevendo veramente tanti consensi, sono molto raffinate, molto belle e quindi abbiamo anche molta gente che viene a Monfalcone proprio per vedere l'illuminazione che abbiamo ovviamente non solo nel centro cittadino, ma come sempre interessiamo anche i nostri rioni che sono a noi sempre molto cari e quindi c'è una bellissima illuminazione. Poi chiaramente le strutture che abbiamo sulla piazza, quest'anno abbiamo rivisto e corretto la pista di ghiaccio, è la più grande perché ci sono ben 650 metri quadri di pista di ghiaccio e quest'anno ha la particolarità che oltre al rettangolo classico che c'era l'altro anno ed è stato spostato nel lato sud della piazza, ma ha questa estensione che abbraccia gli alberelli che sono presenti in piazza, dando questa sorta di viaggio, no? Con i pattini all'interno anche di un ambiente boschivo e che quindi lo caratterizza ancora di più. Abbiamo la pensostruttura, ovviamente, dove svolgiamo tutti quanti i nostri eventi di cui dopo parleremo. Abbiamo un bellissimo villaggio natale completamente dedicato ai bambini in Piazza Unità d'Italia, molto interessante, con un Babbo Natale, lì proprio vicino, adiacente, con un Babbo Natale sempre presente che raccoglie le letterine dei bambini, fa le fotografie con loro, in qualche modo, insomma, interagisce con il mondo dei bimbi. Poi abbiamo le giostre che le abbiamo fortemente volute anche quest'anno, ce le abbiamo quest'anno in un'altra location in via Sant'Ambrogio, ma anche le giostre sono molto gettonate. E poi abbiamo le varie illuminazioni perché poi abbiamo il cinema 6D che c'è in questa Viale. è una particolarità, insomma, no? Sì, una bella particolarità. In Viale San Marco. In Viale San Marco abbiamo questo cinema che è un 3D rivisto e corretto con ancora più dinamismo, che permette a tutte le persone, ma soprattutto insomma, ai bambini, perché poi insomma è dedicata soprattutto molto dedicato ai alle bimbi. famiglie e ai bambini, vero? Famiglie e bimbi. E poi altre cose che abbiamo in giro per Monfalcone, come per esempio abbiamo interessato anche molto con l'illuminazione anche la piazza Cavour, anche lì abbiamo un bel numero di commercianti e quindi anche lì abbiamo, oltre che di abitanti, quindi abbiamo voluto sostenere anche in quella zona con le foto pazze e un Babbo Natale alto 3,5 metri tutto illuminato. Quindi tante decorazioni anche per attrarre insomma acquirenti anche in collaborazione, no? con i negozi certo. proprio per il periodo natalizio, e so che c'è anche una chicca, no? legata al concerto, all'importantissimo concerto che è un po' il clou forse di queste festività. Sì, tanti sono gli eventi che poi avranno il suo apice, regalo, no? Un grande regalo alla città da parte anche dell'artista, stiamo parlando del concerto di Elisa del 28 e che chiaramente è un attimino quello che va a fare da cornice a un bellissimo Natale in cui, come si diceva prima, ha tantissimi eventi. Per esempio questa sera abbiamo già domani sera abbiamo il Concerton, che è questo evento classico con la banda di Monfalcone che verrà fatto a teatro insieme ad altre 3 associazioni e sono il coro Hermes Grion, la SD Nova Artex e invece anche la compagnia teatrale Oggi, Domani e Sempre, che insieme alla banda civica darà bello spolvero di sé in teatro. Poi abbiamo una bella cosa il 21, ecco, questa è una cosa molto interessante perché è una specie di maratona musicale che però ha una destinazione ben precisa, fatta dall'associazione Dinamici per una raccolta fondi per la neuropsichiatria infantile. Ecco, questa è anche un'altra cosa importante perché qui leghiamo, a parte gli eventi ludici, oltre agli eventi culturali, anche al sociale, e quindi questa è una bella cosa. Poi ci sono molti concerti, i cori gospel, il Circo Orfei, ma il 28, come si diceva, c'è Elisa. Elisa è un bello spettacolo anche perché l'abbiamo voluto unire un po' a un altro grande valore a cui noi teniamo molto della nostra città, che oltre ai nostri cittadini sono le nostre realtà commerciali.
E quindi farete insomma questa collaborazione, c'è anche una sorta di concorso per chi vuole accaparrarsi posti migliori per assistere. Sì, è una cosa che certo. avevamo pensato, dedicato alle nostre attività commerciali. Sostanzialmente chi ha acquistato dal 7 di dicembre al 19 di dicembre nei negozi di Monfalcone per un importo minimo di uno scontrino di almeno 30 euro, domani, e quindi approfitto anche per dirlo perché so che anche molte persone di Trieste sono venute a Monfalcone per questo, avranno la possibilità all'interno della nostra tensostruttura con questo scontrino in mano di poter fare la fila e quindi prendere un braccialetto che sostanzialmente è un access priority per tutti coloro appunto che hanno questo scontrino. I primi 800 saranno così premiati e avranno la possibilità di entrare nell'area dedicata. Proprio per seguire insomma più da vicino la beniamina del pubblico, la beniamina non della solo, città, non solo locale, città, insomma è chiaro, e d'altronde essendo nata a Monfalcone ha sempre mantenuto insomma questo rapporto molto stretto con la sua città natale. Allora, eventi di Natale quindi che si coroneranno insomma con questo grande concerto, ma abbiamo visto che è un Natale soprattutto dedicato alle famiglie, ai bambini, ai più piccoli, no? Quindi anche le giostre non mancheranno nemmeno quest'anno. No, come si diceva prima, in via Sant'Ambrogio abbiamo le giostre, proprio l'altro giorno ho fatto un giro di lì, le ho viste belle piene, e poi abbiamo anche un'altra bella realtà quest'anno, che è questo trenino che corre all'interno sia delle aree pedonali che del centro cittadino, trasportando quindi non solo le famiglie ma ovviamente anche i bambini un po' in giro visto, questo trenino, è un'iniziativa è una bella nuova. Realtà, un'iniziativa nuova, e abbiamo voluto appunto quest'anno implementare le varie iniziative che facciamo su tutto Monfalcone con questo trenino, di modo che la gente possa anche, fruendo del trenino, vedere le varie realtà che noi abbiamo distribuito nel centro cittadino, e vedo che è sempre pieno e quindi vuol dire che ha riscosso il consenso anche delle persone e della gente. Ecco, Assessore, lei ha parlato del concertone, che è una grande tradizione insomma, di Monfalcone, però naturalmente c'è anche l'attività teatrale insomma, della stagione normale, che poi a dicembre, nel periodo natalizio, è particolarmente dedicata a queste feste, no? Quindi che spettacolo ci proponete quest'anno? Allora, gli spettacoli sono tanti, e colgo anche l'occasione, visto che ci siamo, di guardare sempre anche il nostro libretto che abbiamo fatto per quanto riguarda il teatro, ma in particolar modo a dicembre alcuni sono già stati fatti, ma per esempio proprio questa sera c'è A Christmas Carol, il canto di Natale, che è ispirato al racconto di Charles Dickens, e quindi sarete tutti ben accetti nel teatro di Monfalcone. E ovviamente per quanto riguarda sempre tutti gli eventi che noi facciamo, come abbiamo fatto con il libretto, abbiamo fatto anche questo, che ci tengo molto a farlo vedere perché è una cosa molto interessante, dove ci sono tutti gli appuntamenti che noi facciamo nel mese di dicembre. Questo è un omnicomprensivo, ci sono sia quelli ludici che sono in piazza, sia quelli culturali, e quindi ne abbiamo distribuiti ben 10.000 pezzi in tutta la regione, e oltre che chiaramente consiglio sempre di seguire la nostra pagina Facebook Monfalcone Eventi, dove si trova un po', quella che sta inquadrando proprio adesso, dove si trova un po' tutte le attività che noi svolgiamo nel mese di dicembre. Ecco, qui vediamo in particolare, sono capitata insomma sulla foto del sindaco Anna Maria Cisint con l'assessore Callari e il vice sindaco, se non sbaglio, Paolo Venni, alla inaugurazione proprio del vostro nuovo sito. Del nuovo sito, 2 giorni fa è venuto, ed è avvenuta questa bellissima inaugurazione proprio al nostro, la nostra perla monfalconese, che è il Museo della Cantieristica al MUCA. Ecco, questo nuovo sito che vediamo qui appunto è forse più intuitivo, no? Più al servizio del cittadino, sito, con una bella foto di Monfalcone, e abbiamo visto appunto la vostra perla che è il MUCA, il Museo appunto della Cantieristica, però c'è anche la galleria, no? La galleria è molto importante, d'arte contemporanea in centro, nel cuore della città, e anche in questo caso insomma continua l'attività anche durante il periodo delle feste, quindi possono essere queste feste un'occasione ideale per visitare una grande mostra che è allestita in questi giorni, vero? Esattamente, abbiamo pensato ovviamente anche il programma culturale. In questi giorni, dall'8 di dicembre fino al 3 di marzo, andrà nella nostra galleria, è presente una grandissima mostra sullo spazialismo, quindi ci sono quasi 80 opere, 30 di Lucio Fontana, tra tagli, concetti spaziali ed altro, e un omnicomprensivo, un corpus che intende ovviamente omaggiare lo spazialismo non solamente su Fontana, ma anche sulle grandi realtà, altri grandi artisti, perché abbiamo da Castellani, Bonalumi, a Manzoni, abbiamo Parmigiani Tancredi, insomma abbiamo il meglio del meglio dello spazialismo. Quindi è un'opera molto importante, e abbiamo dedicato veramente un grande sforzo per poter portare questo ulteriore regalo culturale a Monfalcone, e
ovviamente, come già ci attendavamo, ha un grande successo come l'aveva avuto precedentemente quella di Crali, proprio perché siamo indirizzati a questo tipo di qualità del servizio che intendiamo dare. Di recente, quindi occorre ricordare anche che abbiamo fatto un grandissimo accordo con il MUVE, con la Fondazione Musei Civici di Venezia, per portare poi anche nell'anno prossimo le grandi realtà, i grandi capolavori della Serenissima a Monfalcone. Quindi questo è un bel viatico per poter dire Monfalcone c'è, e Monfalcone intende esserci sempre con la parte culturale, con la parte di eventi, sempre ovviamente guardando alla qualità e allo spessore culturale di tutto. Questa è un'iniziativa sicuramente molto interessante. Insomma, vedremo quindi a Monfalcone le grandi opere d'arte di Venezia. Invece, per ammirare la mostra di Lucio Fontana sullo spazialismo, non dobbiamo affrettarci, perché dura fino alla primavera, se non sbaglio. Sì, certo, fino al 2 di marzo, quindi ci sarà tempo per poterla vedere. Ci sono ovviamente anche le visite guidate, quindi anche seguendo sempre la pagina, in questo caso dedicata alla galleria, pagina Facebook dedicata alla Galleria di Monfalcone, avrete tutto il programma anche delle visite guidate, che sono una cosa molto importante, soprattutto per realtà di questo tipo. E poi chiaramente vanno detti anche, perché dopo arriviamo all'ultimo dell'anno, non poteva mancare l'ultimo dell'anno. Ecco, infatti volevo arrivare proprio alle manifestazioni, insomma, per ultimo è il primo dell'anno, no? Certo. È una tradizione ormai consolidata, no? Sì, certamente. 2 grandi eventi. Allora, come l'altro anno, il 31 abbiamo voluto riproporre, visto il grande successo che ha avuto, ma soprattutto perché la gente ce li ha richiesti, abbiamo avuto gli Excess, e quindi dalle 22 del 31 accoglieremo tutti quanti nella piazza di Monfalcone per fare questo grande concerto, questo grande spettacolo, ovviamente aspettando poi l'anno nuovo, e per farci tutti quanti gli auguri sulla nostra bellissima piazza. Il giorno successivo, e questo è il secondo anno che lo facciamo, un bellissimo concerto, quindi è un'orchestra della Magica Vienna, quindi sostanzialmente riproponiamo quelle che sono il grande concerto che tutti noi conosciamo, viennese, quindi con i valzer viennesi, la marcia di Radetzky, il Danubio Blu, e quindi tutte queste arie che in qualche modo ci hanno sempre allietato e che anche quest'anno ci aiuteranno della tradizione. Ecco, quindi questo sarà il concerto, insomma, di Capodanno anche a Monfalcone, quindi, però riproponete per l'ultimo invece la band che ha avuto grande successo nell'anno passato, insomma, ha fatto ballare un po' tutti, no? Assolutamente sì, infatti sono rimasto veramente favorevolmente colpito, perché ci attendevamo tantissima gente, ma devo dire che mi ha addirittura stupito, perché insomma, soprattutto i consensi che ci sono stati, oltre che le presenze che già le attendevamo molte, ma veramente sono stati veramente bravi, e quindi in accordo con il sindaco, anche stato l'input del sindaco, abbiamo subito riproponiamoli l'anno prossimo perché il successo è stato grande, e poi è un concerto che trasversalmente, diciamo, copre un po' tutti i gusti. È vero, no? incontra E che quindi, un po' insomma, il favore anche di tutte le età, no? Di tutti i gusti. Per quanto riguarda invece il concerto di Capodanno, l'appuntamento è sempre all'aperto oppure in teatro? No, l'appuntamento di Capodanno del primo dell'anno sì, in teatro, assolutamente in teatro. Questo è, alle ore 17 in teatro. E il pomeriggio, insomma, dell'1, no? Del primo gennaio. Un altro concerto sempre in teatro prossimamente, non strettamente legato alla Natale, però insomma è sicuramente un appuntamento imperdibile, quello di Camariere, giusto? Sì, a gennaio partiremo subito alla grande, ecco. Subito, il 10 di gennaio partiremo alla grande con un bellissimo concerto in cartellone con Sergio Camariere. Lo abbiamo fortemente voluto, lui è veramente straordinario, e quindi sono sicuro che sarà un successo anche quello. Benissimo, quindi vogliamo dare gli appuntamenti principali, ricordiamoli e ricapitoliamoli ai nostri telespettatori che volessero passare proprio tutto questo periodo di Natale e Capodanno, soprattutto per quanto riguarda gli appuntamenti in piazza, no? Allora ricordiamo subito, domani il concertone, che quello però è in teatro. Stasera il musical in teatro. Stasera il musical in teatro, domani il concertone, poi ricordiamo il 21 quella bellissima maratona musicale con lo sfondo anche ovviamente sociale, che è quella dei dinamici per la raccolta della neuropsichiatria infantile, importantissimo. Il coro gospel invece del 22 alle ore 15. Benissimo. Poi abbiamo il Circo Orfei per i bambini, era molto gettonato, anche gli altri anni l'abbiamo proposto, è sempre stato un grande successo, e questo lo avremo il 23 dicembre alle ore 16 in piazza. Ecco, anche qui volevo dire, le attività che noi facciamo in piazza le leghiamo sempre
agli orari rispetto alle attività commerciali, di modo che ci sia ovviamente l'apertura dei negozi in contemporanea anche le attività, certamente un viatico di reciprocità per le nostre attività. Per invogliare insomma anche lo shopping. Assolutamente. No? E poi abbiamo il pranzo di Natale, devo anche ricordare, il 25 dicembre, lo facciamo sempre, mai più soli, perché quindi per le persone che non sono così fortunate, diciamo, mi dispiace dire la parte debole perché è una parte integrante della città, una cosa molto importante a cui teniamo molto, ma offriamo proprio a loro la possibilità di un Natale insieme per poter condividere non solamente il pranzo ma anche qualche parola. Spesso queste persone hanno più bisogno di stare in compagnia anche di altri, quindi forniamo anche questo alla nostra cittadinanza. E poi il concerto di Lisa che avevamo già detto, importante ricordare anche il 29 dicembre, questo lo facciamo a teatro, abbiamo fatto questo famoso accordo tra Monfalcone, Palmanova e Pordenone, abbiamo state create proprio dalla regione l'orchestra sinfonica del Friuli Venezia Giulia, e quindi ci sarà questa bella occasione di poter ascoltare anche questa orchestra il 29 a teatro. 29 a teatro, quindi sempre nel pomeriggio. Nel pomeriggio. Benissimo, siamo giunti in conclusione, sono davvero tanti gli eventi, insomma, lo dicevamo anche prima fuori onda. Io ringrazio molto l'assessore per essere stato con noi, l'assessore Grazie a voi, Fasan, grazie per l'invito. Per averci raccontato insomma tutto il dicembre monfalconese, dicembre-gennaio monfalconese. Lo invito fin d'ora a tornare a trovarci presto per parlarci delle prossime iniziative già accettato. Che non mancano mai nel comune di Monfalcone. Grazie davvero anche a tutti voi che ci avete seguito, e buona giornata e auguri anche a lei e a tutta l'amministrazione. Auguri a tutti quanti voi, un sereno Natale a tutti quanti.